Il solito polpettone trito e ritrito? Rende bene l'idea? Perché Sanremo non è più Sanremo Perché Sanremo non è più Sanremo Questa sera inizia il festival della canzone italiana perché non lo guardate perché non mi piace Mi annoio sono sincero sono sincero perché la mia ragazza lo vedeva sempre sinceramente rivederlo mi fa pensare a lei Questa è la verità non voglio non vorrei non vederlo è la unica risposta di sincerità Troppo commerciale ormai Sì non c'è più niente di dire che è bello Sì non attira Non ti mette quella voglia di metterti lì a dire vabbè adesso stasera perdo tempo a guardarmi Sanremo C'è di meglio da fare Dovevo guardarlo? No se devo guardarlo corro a casa a guardarlo ma non mi interessa Mi è preferito andare a mangiare fuori Quindi stare un po' con le persone per ritrovare quei rapporti umani che non ci sono più Lo guarderò sicuramente nelle sere successive Sapevo che iniziava Sanremo sì ero curioso tra l'altro di vedere la nuova stagione La sei persa la prima però La prima l'ho persa ma recupererò nelle prossime serate Domani sentirò cosa diranno nella prima serata Perché questa sera iniziava il festival della canzone italiana Però perché non lo guardate? Grazie perché? Perché Sanremo Non è più Sanremo Perché Sanremo Non è più Sanremo Viva la canzone italiana Popolare Rock popolare Perché non lo guardate? Perché non siamo italiani Siamo del Messico Del Messico? Sì Lo conosci Sanremo? No Mai visto da tantissimi anni sinceramente Non sapevo neanche che cominciasse stasera quindi ancora meglio No guarda non è al mio genere Non mi ispira più di tanto Vedermi sapendo Meglio una birra in compagnia Perché per vecchi fa schifo Non si può guardare Potrebbe rinnovare un po' tutto Fa schifo Non lo seguo dal 92 credo E stasera perché non lo guardate? Perché se mi giro con loro International night Eh sì Abbiamo amici dall'estero E non usciamo con loro Quindi è un po' E poi è troppo tempo che non lo seguiamo Molto meglio Chi c'è? Chi c'è? C'è Cristicchi? Ah però io è Cristicchi Io penso che l'ultima vista era quando la vinte già lì A partire al passato È un Il solito Polpettone trito e ritrito Ti rende bene l'idea? Qua c'è la raggi? No la raggi è la cazzunica La raggi No la cosa si chiama La raggi Perché se arriva nel momento E' vecchi Chi lo guarda più Chi lo guarda più Tutta qui? Che s'è? Chi? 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 L'escrizione